Buongiorno a tutti, buongiorno al popolo, voglio stamattina ti portare in due otacatà, sali sali, guarda che spettacolo c'è, lastici blu giganti, aragoste bellissime, stamattina è che spettacolo c'è, guarda subito lì qua c'è, fatti questa panoramica, granchi blu per tutti quanti, 1,50 kg, voglio 1,50 kg, otacatà, ti portare in due otacatà, voglio fino a breve, guarda c'è, guarda, 1,50 kg, il riavulino romano, guarda, mamma mia, ti prendi qui la maglietta, guarda c'è, 1,50 kg, affacciati, lastici blu, guarda come sono bello, 30 euro a tutti, 30 euro a tutti, lastici canana, 19,99, guarda c'è, tutta vive, riprendi, guarda, solo vive, 19,99 kg, e ti, ti, voglio, pronto, chiamami, sono libero, voglio, chiamami, chiamami, che ti aspetto, le porto in due otacatà, granseola, 6,99, voglio, guarda quanto a ragosto, a ragosto è spettacolare, facciamoci subito una bella panoramica, guarda che bambone, che spettacolo questa mattina, facciamoci questa panoramica, vieni, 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 hai roba bella, guarda, c'è, c'è, corri, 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 vieni con me, vieni con me, veloce, veloce, partiamo da qua, lupini sempre bello, 2 euro e 50 kg, ostriche per tutti, 3 euro e 50 pacco, 17 ostriche, 3 euro e 50, ostriche grandi, 7 euro a pacco, guarda qua, c'è, che spettacolo, solo robinuto per fare queste cose, avvici bello, 9 euro e 99, ti, e c'è la sede romana, 1 euro e 99 kg, misto, zuppa velocità, 1 euro e 99 kg, costa 2,50, vieni, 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 facciamoci, a questi poveri, 7 euro e 99 kg, misto a procida, 10 euro, stagline giganti, lupini grandi, ma che te lì ma stamattina, c'è, primavera tutto qua, salmone e pesce spada, 10 euro a kg, intero, 8 euro, palipetti, 7 euro, scompera, orate grandi, 6 euro, totanetti vivi, costa 3,99 kg, spettacolo 3,99 kg, lo dico, a spettacolo, calamari 9,99 kg, gamberetti 4,99 kg, 3,10 giganti, paranzia a procida, guarda paranzia a chi, che ti venga a parte, seppi e nero e nero, 7,99 kg, con il mio agonami, la buche, scappi vivi, 6,99 kg, lo polluzzo fresco, 5,99 kg, pescatrici, 10 euro a kg, polipetti, cocci grandi, 6,99 kg, lo pulpo russ, 12 euro a kg, filetto, morate grandi, calamari veraci, seppi e nero, guarda, guarda, a faccia, a faccia, pota grattaro, 10,12 euro a kg, guarda i cittadini locali, guarda, guarda qua, sono 10 euro a kg, per geni, l'e. .. e ti fai te coni al mare, sono 10 euro a kg, stai con tutto, c'è, c'è, polipetti, sardegna, 13 euro a kg stamattina, vieni, voglio, vieni, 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 voglio, vieni, vieni, il vino, vieni, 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 tengo la soglie per farla prendere la patente di creatura, il dì, la soglie per prendere la patente di creatura, sali sopra, non lo prendi, poccacino, guarda, guarda qui, che spettacolo, poccacini, migliori, mollame locale, guarda, geni, guarda, riprendi, guarda, c'è, Vai, vai, veloci, che po' di pezzi, che saccadelo, affacciati, affacciati, approcita, vieni, lo spettacolo di Romara, vai, toglie ancora più grandi, guarda, riprendi, guarda, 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 sti mammo, mammo le locali, guarda che caccia, prendi il colore, spettacolo, solo Romare, pezzogna, magari, triglia, scogli, scamponi, triglia giganti, rade, spigli, mar, stampiglietro, balanza giganti, Padio, trinimo tutti i costi, vi aspettiamo a tutti, ragazzi, il banco del pesce del po', alzici, 19,99 kg, Padio, dai da spezzi, tu mi chiami, un bacio forte da Robin, chiamone che sono libero, vai,